Buongiorno a tutti, ci troviamo qui nello spazio Babel per il book blog e ci troviamo con la scrittrice Leila Slimani a cui vorremmo rivolgere qualche domanda. Innanzitutto il libro di cui stiamo parlando si intitola Il giardino dell'orco e proprio a proposito vorremmo chiedere a Leila da dove nasce questo titolo che non è di immediata comprensione. Ce titre, c'est d'abord une image poétique. C'était une image que j'ai eue comme ça, où j'ai eu la sensation que mon personnage, Adèle, était comme une poupée qui rentrerait dans un jardin imaginaire, dans un jardin où il y aurait un ogre qui serait prêt à la dévorer. Mais au-delà de cette image poétique, l'ogre, finalement, c'est un personnage très ambigu dans les contes pour enfants. C'est à la fois un personnage qui nous attire, parce que le cœur de l'histoire, en général, elle est autour de l'ogre, et en même temps, c'est un personnage dont on a peur. Et c'est exactement le rapport que, finalement, Adèle a avec son corps et avec sa sexualité. Un rapport d'attraction et en même temps un rapport de peur et de répulsion. Donc l'ogre, c'est vraiment cette figure double et c'est ça qui me plaisait. Sì, questo titolo è nato da un'immagine poetica, la sensazione che ho avuto è quella che ho voluto ricreare, è quella che Adèle è una bambola in un giardino con un orco che allo stesso tempo attira questa immagine ma anche fa paura ed è la stessa cosa con il rapporto che Adèle ha con il proprio corpo, è attratta dal proprio corpo ma allo stesso tempo ha paura e quindi ho scelto questa immagine dell'orco. Grazie. La sua protagonista è al contempo anche una sorta di antagonista nella storia e nonostante le sue azioni siano generalmente discutibili nel libro, noi lettori tendiamo un po' a sempre immedesimarci nel protagonista principale e quindi a giustificare in un certo senso le sue azioni. Lei condivide l'impressione generale dei lettori o la sua intenzione iniziale era diversa? Oui, moi je partage cette intention, d'autant plus que j'ai essayé d'écrire finalement un livre dans lequel il n'y a pas de question morale, il n'y a pas de question de est-ce que c'est juste ou est-ce que ça ne l'est pas. C'est comme si j'étais à l'extérieur et que je décrivais simplement ce qu'elle fait sans jamais dire si ce qu'elle fait est bien ou bon pour elle. Finalement, chaque lecteur a la liberté de décider quelle est sa vision d'Adèle et de ce qu'elle fait. Moi, je voulais vraiment laisser le lecteur dans la position la plus libre possible et laisser une forme aussi de mystère autour du comportement d'Adèle, qu'on ne sache pas ni pourquoi elle le fait, ni si c'est bien ou pas bien. Sì, io condivido questa intenzione perché non volevo porre una questione morale, non volevo porre la domanda è giusto oppure è sbagliato, è solo una descrizione. Ogni lettore poi ha la possibilità di decidere. Volevo lasciare libero il lettore di giudicare di per sé e inoltre volevo lasciare una sorta di mistero attorno a perché Adèle fa queste cose e se questo sia giusto oppure sbagliato. Ancora una domanda per Leila, volevamo chiederle, di solito nei libri le protagoniste femminili sono rappresentate come generalmente dei personaggi positivi, mentre sono quelli maschili in genere a ricoprire un ruolo più negativo. E nel suo libro invece questo ordine è praticamente sovvertito. Ci può spiegare l'origine di questa scelta? Parce que j'avais très envie de raconter l'histoire d'un anti-héros féminin et parce que justement moi j'étais fatiguée du fait que les femmes sont soit des personnages très positifs, c'est-à-dire des mères courage, des grandes amoureuses et tout ça, ou alors des victimes des hommes, victimes de la société, victimes de tout ça. Et moi je voulais montrer une femme qui aurait autant de défauts qu'un homme. Moi j'ai toujours pensé qu'on deviendrait l'égal des hommes quand on nous reconnaîtrait autant de défauts et voilà, et donc j'essaye de créer des personnages féminins qui soient un peu des personnages négatifs. Ça va être le cas dans mon prochain roman aussi. Moi, c'est ça que je trouve intéressant, d'explorer les côtés sombres de la féminité. Sì, perché molte volte io ho voluto parlare di un antieroe femminile. Ero stanca appunto di quelle donne che venivano rappresentate come dei personaggi positivi, come delle madri, come delle innamorate o anche come delle vittime degli uomini e della società.
e penso che le donne abbiano gli stessi difetti degli uomini e credo che si raggiunga l'uguaglianza, la parità di sessi solo quando c'è anche una parità di difetti. Quindi credo che sia molto interessante anche esplorare il lato oscuro delle donne. Ringraziamo ancora Leila Slimani e per ora è tutto. Grazie.